Sto dietro e faccio un video Sto sempre sulla radice lì Sto sulla destra Sto qua con la vertigo Tutti campioni Faccio lì che c'è una radice scivolosa Sto sulla destra Sto sulla destra Sto goduto da fermo Ho messo giù il piede Figa il sapone Ma col piede Col piede sono scivolato Ma se sta in piedi Faccio che scarlinga qua Sono caduto giù Non mi piace Grazie a tutti